No, 5 non devono essere. Come stanno qua? Era lei? Sì, sì. Facciamo 2. 3. Oh, manca un pallone, manca. sta dentro. Ah, sta dentro. Buonasera amici di Fanere, benvenuti qui al Campo Sport City, dove per la nona giornata della Serie A Lega Calcio 8 l'Atletico Fiumicino, reduce dal successo per 4-3 sul Cottini, ospita un De Angelis in grande forma, trascinato sempre più da uno strepitoso Minotti. De Angelis che lo vediamo attaccare probabilmente da sinistra verso destra in maglia bianca e pantaloncini neri, e invece Atletico Fiumicino in completo rosso e blu. Si invertono adesso le due squadre, sarà quindi il De Angelis a attaccare da destra verso sinistra, viceversa ovviamente l'Atletico Fiumicino. Si stringono le mani ai capitani al centro dell'area, Viscomi e il capitano De Angelis. Alla rossa. È tutto pronto, sarà l'Atletico Fiumicino a dare il via alla gara. Si aspetta solo il fischio del direttore di gara. Contiene. Prende ora il via la gara, Atletico Fiumicino che attacca. Squadra rosso-blu fa il possesso della palla nella propria tre quarti. Ancora il palleggio verso destra, poi sinistra, poi Viscomi. L'appoggio sulla destra, il lancio lungo, il controllo, sfuma subito l'azione offensiva dell'Atletico Fiumicino. Torna bene la difesa del De Angelis, Alfonsi. Si appoggia indietro, da un compagno arriva il rilancio lungo verso il centro del campo, anticipato un giocatore del De Angelis, quindi può ripartire il Fiumicino. Apertura sulla destra, ancora un break della squadra in maglia bianca. Minotti, sappiamo quanto è pericoloso il suo sinistro, si ferma, il numero 7 va con il tiro, altissimo questa volta però, sopra la traversa, e Gizzi vede la palla uscire di molto sopra la sua verticale. E Gizzi a rilanciare lungo, ancora bene, si difende il De Angelis. Alfonsi sale, palla al piede, l'apertura sulla fascia destra, fatica Minotti a tenere il pallone vivo e non ci riesce. Poi in un primo momento ha tentato l'aggancio il numero 7, la palla però è poi sfilata in rimessa laterale in favore dell'Atletico Fiumicino. L'Atletico Fiumicino adesso in difficoltà sul pressing altissimo del De Angelis, molto aggressivo in questo avvio. Mosciatti spalla alla porta, si gira, il palleggio ancora dell'Atletico Fiumicino, si va in avanti, buona la giocata, ancora si distende la squadra rosso-blu, però poi si allunga il pallone con Balistreri, tenta addirittura il tiro molto velleitario direttamente in porta la squadra in maglia bianca. Atletico Fiumicino ora ad impostare ancora Balistrieri, torna indietro, regala però il pallone a Minotti, si ferma, ancora il numero 7 accarezza la palla, poi Alfonsi ha spazio per calciare, da palla Minotti, ancora lui con il sinistro, alto sopra la traversa, già seconda conclusione del match di Minotti quando sono appena 3 minuti sul cronometro, ricordiamo parziale ovviamente di 0-0. Duria
il rilancio lungo adesso di Gizi però sbagliato, quindi opportunità per il De Angelis che si mantiene in avanti. Buono l'avvio della squadra in maglia bianca, meno bene il Fiumicino, meno preciso nell'uscita palla al piede. Ancora si muove bene De Angelis, il tocco di prima di Minotti, il pallone di ritorno di Alfonsi, ancora il numero 7. Alfonsi alza la testa, cerca di un compagno, la scucchiaiata, poi il cross al volo di prima intenzione. Sfuma però l'occasione per il De Angelis, quindi siamo già dalla parte opposta. Il tentativo di controllo al volo, quantomeno difficile, di Maramao. Arriva il rilancio lungo, un batti e ribatti. De Angelis riesce a far solo il pallone ora Maramao dalla distanza, la respinta del portiere avversario. Ancora una finta molto avventurosa del numero 1 in maglia bianca. Spalla alla porta, Alfonsi tenta di girarsi, 2 uomini su di sé. Disimpegno ottimo del numero 10, deve ora spazzare il De Angelis che rischia il possesso, molto bene, con qualità. Quindi ancora il De Angelis. Il lancio lungo di Alfonsi, sempre in direzione di Minotti che si gira. Pallone sulla sinistra, ha anticipato un giocatore che era Natalizzi, si era alzato molto. La rimessa è però da Federico Fiumicino. Ancora un'ottima diagonale dalla retroguardia in maglia bianca. Trattato dal gioco di prima Minotti. La sovrapposizione di un compagno non si è effettuata, quindi la percussione centrale di Mosciatti, lo scarico. Ancora Mosciatti, carica il sinistro dalla distanza. Nessun problema per il portiere avversario che blocca a terra in tranquillità. Un buon ritmo in questa via di gara, botta risposta da entrambe le parti, con il De Angelis più preciso. Ancora un pallone di ritorno ottimo di Bravo Alfredo! C'è il portiere normale! Di Minotti e poi lo scarico sulla destra, il tiro di un compagno, non è impensierito per Gizi. Siamo già a centro di centrocampo, però Mosciatti, l'appoggio sulla sinistra. Arriva il tiro dalla distanza e ancora una grande parata. Alfonsi sale, palla al piede, una serie di finte, lascia sul posto un uomo, lo scarico sulla destra, pallone in avanti, non si capiscono gli uomini del De Angelis, pallone finisce sul fondo. Pressing alto ancora del De Angelis, bene di destra, attento Valentino nel respingere. Alfonsi ancora, il pallone resta lì, Minotti, lo scarico ancora per Alfonsi, pallone di ritorno per il numero 7, la finta con il destro, il tiro che si impenna alto sopra la traversa, deviato, quindi calcio d'angolo, il primo del match in favore del De Angelis. Occhio! Occhio fuori, guarda! Tutto pronto per l'angolo battuto adesso da Alfonsi sul secondo palo del De Angelis, tutto solo, alto sopra la traversa, che occasione! Alfredo, abbiamo la piastra, cazzo la palla, no, sempre chiusa sotto sta traversa, ma che c'è il sole? Ha avuto il tempo di coordinarsi e di girarsi Capitan De Angelis, praticamente sotto rete. Un ottimo cross di Alfonsi, proprio disegnato sul piatto destro del numero 2. Ghiotta occasione per il De Angelis che però continua a costruire. Adesso con Alfonsi il tocco di prima, l'apertura dove c'era Natalizzi, fermato però, il possesso è ancora del De Angelis. L'apertura di Alfonsi questa volta sbagliata, fuori misura. La rimessa quindi è poi del Federico Fiumicino, molto impreciso in questo inizio. Balistrieri, il pallone per Mosciatti, lo scarico sulla sinistra, c'è Maramao, il sinistro in diagonale, ancora una risposta dell'Atletico Fiumicino, ancora un'ottima risposta del portiere avversario che ha toccato la sfera mandandola in calcio d'angolo.
Arriva ora il pallone giocato corto sul primo palo, il tentativo di giocata, va giù un uomo dell'Atletico Fiumicino, l'arbitro non fischia, quindi si può proseguire. Avanza il De Angelis. Adesso torna bene l'Atletico Fiumicino, pallone all'indietro per Alfonsi, il suggerimento in profondità per Minotti, spalla alla porta, il tocco per un compagno che stava arrivando da dietro, sfuma l'azione. Ma ecco l'Atletico Fiumicino che si distende alla parte opposta. Ottimo l'intervento di Valentino che scongiura l'attacco avversario. Allora la giocata di un uomo dell'Atletico Fiumicino che rimane giù, quindi calcio di punizione in favore della squadra in maglia rossoblu. Che è figlio di Ismaele? È il cugino di Ioanno. Stefano! In due uomini davanti al pallone. Arriva il tiro con il sinistro di Mosciatti, poi ancora la ribattuta, questa volta vincente, trafigge il portiere avversario, il numero 8 che manda in vantaggio l'Atletico Fiumicino. Al 9 minuto di gioco si sblocca la partita, il gol di Mosciatti, 1-0. Perché capito, deve essere bello che ci fa ritornare, perché questi tutti e tre giocano tutti rallenti, Subito la risposta del De Angelis direttamente da calcio di punizione, da calcio d'inizio, scusate. Inaspettatamente passa in vantaggio l'Atletico Fiumicino, stava giocando con maggiore intensità il De Angelis che adesso si riporta in avanti. Calcio d'angolo, il secondo di questa gara per il De Angelis. Guarda fuori, vieni, oh! Stefano, guarda fuori! Arriva all'angolo per Valentino, il destro a giro, si spegne di poco al lato. De Angelis attento qui sulla ripartenza, non far distendere l'attaccante avversario. E ora rivedere i propri piani il De Angelis che stava giocando una buona partita. Balistrieri, Valentino legge però bene l'azione con il fisico, il tocco per Minotti di prima, l'arbitro ha concesso in un primo momento il vantaggio e adesso il fallo, calcio di punizione in favore del De Angelis. Là quell'altro pallone che ha recuperato. Un po' sgonfietto ma leggermente Ti calciano, E Alfonsi che posiziona con cura il pallone, andrà probabilmente direttamente in porta il numero 10. La distanza è siderale dalla porta degli egizi, però va Alfonsi con il destro, il tiro deviato a centro area. L'arbitro assegna un calcio d'angolo in favore del De Angelis, quindi si mantiene in avanti la squadra in maglia bianca. Ora il cross basso teso, secondo angolo consecutivo. Ecco il colpo di testa sul primo palo di Valentino che sfiora il gol dell'1-1. Egizi senza fretta, va con le mani, il rilancio lungo, bene Valentino con la testa. Balistrieri però si appoggia indietro, ancora Egizi,
il rilancio lungo, ancora un ottimo anticipo dalla retroguardia in maglia bianca. Quindi Alfonsi si gira, una piroetta per liberarsi di un uomo. Poi il tocco, il compagno più vicino che era Giacinti. Quindi Alfonsi, la percussione, palla al piede, gioca ora di prima il De Angelis che però eccede in questa occasione. Bosciatti spalla alla porta, 2 uomini su di sé, recupera la sfera il De Angelis, senza il tentativo di imbucata centrale che non riesce. Ritmi alti in questa prima metà di gara che nel frattempo è volata. Adesso il pallone, il tentativo al volo di coordinarsi. Maramao, se fosse entrata sarebbe stata una conclusione veramente fantastica. Vicino a Minotti. Raddoppia. Adesso il pallone dietro di Minotti, l'apertura con il destro di Alfonsi, si può distendere l'Atletico Fiumicino. Pallone di ritorno, Balistrieri, ha su di sé un uomo, se ne libera, il tiro sul secondo palo, la palla rimane libera, Maramao, e ancora un intervento miracoloso in calcio d'angolo. Che parata! Dai Mara, non fa niente Mara, dai Mara. Maramao, il sinistro dalla distanza, senza troppe pretese di Peri. Valentino, Giacinti, quindi ancora il De Angelis a palleggiare. Papaleo, tocco per Giacinti che può salire, palla al piede, ancora il numero 5, tenta l'imbucata centrale, nessuno però che può ricevere il pallone. Quindi Maramao adesso tenta di agganciare un pallone praticamente impossibile, correndo all'indietro, spalla alla porta, sfila inevitabilmente la palla in rimessa laterale. Quindi Valentino, ha giocato per De Angelis, capitano De Angelis, spazio davanti a sé, va al lancio, marcato strettissimo Minotti, non ha tempo di girarsi. Adesso buono l'anticipo di Giacinti. Alfonsi, può salire palla al piede. Tanti errori da una parte e dall'altra, ma il ritmo è alto di questa partita, ogni squadra potrebbe far male da un momento all'altro. Apertura sulla fascia destra, c'è Mosciatti, il tiro, respinto da De Angelis, che diagonale, tempestivo il numero 2 nel chiudere, nel coprire lo specchio della porta al numero 8 in maglia rosso-blu, sempre molto pericoloso quando può liberare il sinistro. Ma Mosciatti, il cross teso attraverso l'area di rigore, e c'è il primo time out della gara quando sono 15 minuti sul cronometro. Che miracolo! Ho capito, ma gli hai tirato morbido, non può parare quella, capito? Gli ha fatta parare lui, sta bravo, chi l'ha fatta parare? Gli tiene la porta sotto la ragazza. Non ce l'hai, si fa la porta. Capito, deve essere determinato. Ma lui fa un qualcosa in più. Era rimbalzato vicino al cesso. Cioè, chiediamo in mezzo. Perché pensavo che Magari un giocatorino per non ci affino. No, non c'è da perché se noi si mettono, se no a piazzi forse un po' di bene faccio 50 km. No, aspetta, un minuto e chiami Papaleo dall'altra parte. Sì, un minuto. Luca, entrate tutti e due tra un minuto? Tutti e due dall'altra parte. Aspetta, è rimasto fuori che sta cambiando. Ah, ok. Luca, chiami Roberto. Riprenderà la partita dopo una breve interruzione. Valentino a gestire il pallone. Giacinti, apertura sulla destra, c'è De Angelis.
Valentino. Sale ancora la squadra in maglia bianca, guadagna metri. Il controllo adesso difficile. Il De Angelis torna indietro. Passaggio buono in profondità. Alfonsi fa scorrere il pallone, che rimane forse vivo, così il De Angelis porta a casa la rimessa. Anzi no, non è calcio d'angolo, semplice rimessa dal fondo per l'Atletico Fiumicino. E arriva adesso un cartellino giallo per un giocatore del De Angelis che ha allontanato il pallone. E Gizzi con le mani si lotta su ogni pallone. Mosciatti adesso l'errore. Adesso attacco di Ballisteri, buono ancora l'Atletico Fiumicino in avanti. Mosciatti punta all'uomo, ha spazio davanti a sé, si vede bene la difesa del De Angelis. Mosciatti con il sinistro, ancora lui a guidare l'offensiva dell'Atletico Fiumicino. Sacrificio adesso, Alfonsi ha spazio davanti a sé per andare, buona l'imbucata sulla fascia sinistra. Minotti, la sterzata, si ferma il numero 7, cerca un pallone, un compagno a confidare la sfera, lo trova, poi il tiro, la respinta di Gizzi e il tiro alto sopra la traversa. Il pressing altissimo del De Angelis adesso con Minotti che ha cercato di leggere l'azione, di interrompere il pressing avversario. Valentino, l'appoggio per Alfonsi, la finta, il numero 10 perde il contatto con la sfera. Buona ripartita dell'Atletico Fiumicino. Mosciatti, lì imbucata in verticale, Maramao, spalla alla porta, in girata, insacca il gol del 2-0, che ripartenza dell'Atletico Fiumicino, l'assist di Mosciatti e poi il gol di Maramao, è una simpatica coreografia a suggellare il gol del 2-0. Ancora così, Dopo il gol dell'1-0 arriva ancora il raddoppio dell'Atletico Fiumicino, quindi deve scuotersi ora il De Angelis. Cerca di farlo ora con Minotti, la respinta di Gizzi. Cercano la risposta dopo il gol subito il De Angelis, arriva il cross lungo e Gizzi ci mette una mano e riesce a prolungare la traiettoria. Arriva infatti dalla parte opposta Giacinti, può caricare il destro, preferisce l'apertura per un compagno, il pallone rimane lì, ancora un'occasione. Siamo già dalla parte opposta però con l'Atletico Fiumicino. Maramao, la sterzata, aspetta, la finta su un uomo, non vuole concedere nulla al numero 11, si sacrifica molto. Allora Mosciatti, l'appoggio, Peri, ancora il numero 3, la finta con il sinistro e poi il tiro con il destro, debole. Mara, lavora per favore, Porta palla Valentino, Alfonsi fa correre dalla corsia di destra un compagno, poi il cross respinto, ancora calcio d'angolo, l'ennesimo di questa partita il De Angelis, che non ha sfruttato appieno le opportunità da calcio piazzato. Quindi Alfonsi, pallone per Giacinti, il tiro, la palla rimane lì in un primo momento, poi in due tempi. E Gizzi, puntuale anche nel rinvio, Maramao però non può agganciare questo pallone spiovente, lunghissimo. Quindi ancora il De Angelis che si ributta in avanti a capofitta, ricerca del gol del 2-1 prima dell'intervallo. Cerca la reazione prima della pausa.
Saliamo un po', se no stiamo giocando dentro l'aria. Luca attaccato, Luca. Tutti dietro qua. Luca attaccato. Egizi lungo su Maramao, è lui che regge il peso dell'attacco quando la squadra si affida ai lanci lunghi. Il palleggio lungo di Minotti, appoggio sulla sinistra. Ancora De Angelis che tenta di affondare il cross in mezzo, respinto, si difende bene Atletico Fiumicino che ora può ripartire. Ancora però bene De Angelis nella riconquista del pallone. Alfonsi il tiro con il destro all'improvviso, Egizi in due tempi e poi calcio d'angolo. Angolo battuto adesso dal De Angelis. Pallone ad uscire, Alfonsi sceglie il passaggio per Giacinti, poi l'apertura, il tiro da destra. Pallone scorrellato in mezzo, la sfera rimane lì, confusione all'interno dell'area del Atletico Fiumicino, adesso subisce il gol del 2-1, accorcia le distanze il De Angelis che trova il gol dopo un'azione rocambolesca all'interno dell'area avversaria. 2-1 il parziale adesso. Aspetta. Vai adesso, sali. Prima dell'intervallo trova così la reazione, trova così il gol del 2-1 il De Angelis, che non aveva demeritato il passivo del 2-0, era sicuramente molto pesante per la squadra in maglia bianca. Siamo però già in piena azione con Mosciatti che si gira, si libera i due uomini, sempre molto reattivo il numero 8. Ancora Mosciatti, mette giù un pallone, gestisce bene per ora il De Angelis. Un minuto di recupero. Chiamato dal direttore di gara Alfonsi. Tocco del pallone, l'apertura per Valentino, alza la destra, tenta il tiro direttamente in porta, Egizi, la respinta e poi il palo a salvare il Atletico Fiumicino. Anche molto sfortunato il De Angelis in questa prima frazione di gara. Adesso anche il palo si è posto per la squadra in maglia bianca. Il gol del 2-2, il gol del pareggio, che forse a questo punto meriterebbe per la qualità del gioco proposto. Sicuramente sì, il De Angelis ha giocato forse con più continuità, con più precisione forse rispetto all'Atletico Fiumicino, che comunque si è sempre difeso bene, è ripartito con ordine. Rimpalla adesso favorisce Alfonsi, non c'è più tempo però, dice il direttore di gara. La prima frazione di gioco termina sul 2-1. Prende ora il via questa seconda frazione di gioco che vede il parziale sul 2-1. Ricordiamo, prima a passare in vantaggio è stato Atletico Fiumicino e poi ha trovato il gol del raddoppio con Maramao, poi la respinta, la risposta, scusate, del De Angelis proprio nel fine di partita. Adesso però attenzione, un disimpegno sbagliato, Maramao tu per col portiere avversario, il pallone che va sulla linea di porta e il salvataggio in extremis. Che occasione per l'Atletico Fiumicino. Ma Marco, ma calcia forte, no, mannaggia. Subito in avvio una grande occasione per l'Atletico Fiumicino, che con Maramao ha avuto l'occasione per ribadire in porta un disimpegno sbagliato di un difensore avversario. Il numero 11 però non ha approfittato con la giusta cattiveria. Adesso attenzione, ancora Maramao che coglie un palo. Una serie di occasioni sfortunate per l'Atletico Fiumicino. Alfonsi, il lancio lungo, la mette giù Minotti, l'appoggio sulla sinistra, pallone in mezzo, la deviazione da terra. L'arbitro non concede il calcio d'angolo e neanche il contatto. Ora spazio per affondare l'Atletico Fiumicino sull'out di sinistra. Ancora la squadra in maglia rossa. Il palleggio, poi il lancio lungo preciso.
Ancora squadra in maglia rosso-blu che affonda e questa volta non perdona. Arriva il gol, un tiro potentissimo dalla destra. Si è centrato il giocatore del Lego Fiumicino che ha lasciato partire un gran tiro sul palo più lontano. 3-1 il gol del 3-1 il risultato, scusate. Il gol è di Maramao che si fa perdonare gli errori precedenti. Vediamo subito, attenzione, il tiro direttamente da calcio d'inizio. Adesso il De Angelis che non ci sta e che spinge dopo il gran gol di Maramao. Quindi intervento falloso. Il direttore di gara fischia il calcio di punizione. Dai ancora ragazzi, dai. Bene Marco. Su. Luca. Calmi ragazzi, calmi. Peri indietro. L'appoggio sulla destra, il pallone di ritorno per Maramao. Il tocco sulla destra, il pallone rimane lì, attenzione, ancora azione insistita da Lego Fiumicino che ora è in fiducia. Peri porta a casa una rimessa laterale la squadra in maglia rosso-blu. Mosciatti, il tocco a superare un uomo non riesce, quindi ancora la Lego Fiumicino a giocare il pallone. Tentativo di cross, respinto. Siamo messi male per il campo, occhio, Sali! Pressing del De Angelis adesso mette in difficoltà. Porca troia, ragazzi, ma attacca tutti però! La Lego Fiumicino che preferisce spazzare e rinviare lungo il pallone. State vicino a te, siete in due comunque, lo devi mandare avanti, vai in mezzo adesso, vai in mezzo! No, in mezzo, non largo, in mezzo! Spinge con continuità adesso il De Angelis. Minotti a su di sé due uomini. Lo scarico sulla destra, il pallone per Alfonsi, carica il destro, il numero 10 che agguanta il gol del 3-2, una grandissima conclusione dalla distanza. Ha caricato il destro e poi ha trafitto il portiere avversario. 3-2 il risultato. Maurizio, Maurizio, dai, ma sì, tienila, fate fa fallo, tienila. Dai. Riapre nuovamente la partita il De Angelis. Ma veloce, sali, Ale! Dopo il gol di Maramao che sembrava aver spento le speranze avversarie. Ora forse è nato il pressing della squadra in maglia bianca. Tienila fuori, esci fuori! Arriva il cross in direzione di Minotti. Esci fuori! Il palleggio volante del numero 7 si appoggia ad Alfonsi. Il cross dalla parte opposta. Lo stop, poi il tiro cross e praticamente da 0 metri insacca probabilmente Minotti che sulla linea di porta incredibilmente capovolge il risultato e fissa il punteggio sul 3-3. Che partita! Daniele, ancora 2 minuti, Daniele, dai, spingiamo ancora. Dopo 5 minuti di gioco già segnati 3 gol. Un'incredibile carica del De Angelis che ha cambiato atteggiamento in pochissimi minuti, spostandosi molto in avanti, proprio baricentro. Ha capovolto l'inizio della partita. Alfonsi, qui il tocco sbagliato. L'arbitro non concede il vantaggio, quindi direttamente calcio di punizione per la Lego Fiumicino. Spingiamo ancora, dai. È dietro! Luca, C'è destra, andiamo da su. dai subito il gioco. Ma sì, fate fa fallo. È destra, Maurizio, vieni. Barriera. Robby, bravo, Robby. No, tranquillo, no, vedi, deve fare barriera, per favore. Sì, già sta fa. 3 uomini in barriera per il De Angelis. De Angelis che è riuscito in questi minuti all'incredibile impresa di segnare 2 gol nel giro praticamente di 2 minuti. Partita incredibile. Ma adesso Mosciatti con il sinistro, debole però, respinto. Ancora in avanti Atletico Fiumicino che non arretra. Daniele, vai avanti, Daniele, sali, lascialo.
Peri il tiro dalla distanza con il sinistro. Alfonsi qui la finta pericolosa e Maramao ha preso il palo anche in questa occasione. Il gioco però era già fermo. Gioca con Maurizio, calmi. Giacinti. Gioca di qua. De Angelis senza fretta ora. Ha notato quanto il pareggio, poteva riflettere, giocare con calma e non scoprirsi. Adesso Alfonsi, l'anticipo buono. Ancora Alfonsi, vince un rimpallo, lo scarico sulla sinistra dove c'è Minotti, il tiro respinto. Ancora De Angelis in avanti, il pallone per Minotti. L'appoggio. Ancora un tiro respinto alle guardie dell'Atletico Fiumicino che si può distendere. Fugge sulla fascia sinistra la squadra in maglia rossoblu che guadagna adesso un calcio di punizione molto prezioso per respirare, per tirare un po' il fiato a causa del grande pressing del De Angelis in questi minuti. Mosciatti ha spazio davanti a sé, ancora il numero 8, tira al volo di prima intenzione sul palo più lontano. Sta per trovare una grande conclusione Mosciatti dopo essere stato liberato al tiro da Viscomi. Giacinti, De Angelis, il controllo adesso con le mani di Minotti. Il tentativo offensivo però dell'Atletico Fiumicino già disinnescato, quindi siamo già dalla parte opposta. Minotti, il controllo, va il sinistro, deviato, calcio d'angolo per il De Angelis, il primo di questo secondo tempo. 10 minuti sul cronometro, già 3 gol. Arriva ora il cross morbido, colpo di testa a respingere della retroguardia in maglia rossoblu. Ancora De Angelis in avanti, Alfonsi, il cross e Gizzi esce bene con autorevolezza dalla propria area. Allora De Angelis di posizionamento con il tacco. Alfonsi ha su di sé un uomo, perde il rimpallo, quindi può ora distendersi l'Atletico Fiumicino, scusate. Mosciatti l'ha giocata, ma via da un uomo, non al secondo. Si allunga la palla il numero 8. Reclamano un contatto falloso gli uomini della panchina dell'Atletico Fiumicino. Ora gestisce il pallone. Il pressing altissimo. Adesso l'intervento falloso di Peri. Fallo c'è stato. Non ha parlato nessuno, Mino, uno deve mettere qua in mezzo però. Marco, mettete qua in mezzo. No, Marco, più dietro. Alfonsi e Minotti alla battuta. Si allontana il numero 7. Andrà probabilmente al cross Alfonsi. Ma infatti direttamente però in porta è il numero 10. Egizi però controlla la sfera, Maurizio in mezzo al campo, la vede impennarsi sopra la traversa. Mosciatti adesso un ottimo controllo, ripartire dietro con pazienza. Atletico Fiumicino ancora Daniele, torna adesso, dai, Maurizio in mezzo, Daniele c'è davanti, Massimo ce l'hai, Robby così, più in mezzo, senza fretta il Fiumicino. Lotto. Tiene ancora un baricentro molto alto il De Angelis. Maramao la sponda per Mosciatti. Mosciatti la finta, lascia sul posto 2 uomini. La finta del numero 8. Ancora Mosciatti. Lo scarico. Pallone sulla destra, ottima azione, ottima l'intuizione dell'Atletico Fiumicino che gioca bene.
quando trova i giusti spazi. Torna in mezzo, Feri! In mezzo, meglio in mezzo! Dai, Alfonsi dalle retrovie, il lancio lungo questa volta fuori misura. Non fa niente, sali per favore. Destra Luca, sali per favore, Mauri, dai, se no non c'è stato. Ancora la squadra rossoblù in possesso del pallone. Vedi Dai, raga, però correndo. il contrasto. Dai, Gira. Mosciatti ha spazio davanti a sé, cerchio di centrocampo, molto lontano dalla porta avversaria però, con il sinistro fa correre un compagno, intercettato però il passaggio, quindi Minotti, il pressing forsennato, ancora il numero 7. Sali papà. Esce bene il pressing avversario dell'Ego Fiumicino con una manovra molto ariosa. Poi il pallone per Maramao, la finta, lascia sul posto un uomo, ottima la giocata di Maramao, il destro al giro sul palo più lontano, è un gol fantastico quello del numero 11 che sigla che trafigge il portiere avversario con un destro a giro da posizione lontanissima dopo aver saltato un avversario e fissa il risultato sul 4-3. Dai ragazzi, dai, vediamo lo stesso, raga, dai. Guarda, Maurizio, sali, dai. Preso. Maurizio e vai avanti, però, vai avanti. Alfonsi ha spazio davanti a sé, alza la destra, ancora Alfonsi, carica il destro dalla distanza, ancora una volta si trova ad inseguire il De Angelis. Alto là in mezzo, dai! Oh, ce l'hai qua, Marco, quanti passi dietro? Basta, gira. Salta, solo! Maurizio! Rimarrà negli occhi ancora a lungo il gol di Maramao, fantastico, che ha preso la mira, ha puntato il palo più lontano e ha disegnato una parabola fantastica. Attenzione adesso la percussione del De Angelis. Vai alto! Maurizio alto! Solo Maurizio! Eccolo! Alfonsi, il pallone in avanti, adesso il De Angelis deve ancora una volta rimontare, si trova ancora una volta sotto di un gol. Chiama palla ancora Maramao, l'anticipo però questa volta. Il pallone ancora dell'Atletico Fiumicino, sempre concentrato, sempre bravo nel recuperare. Mosciatti, il sinistro sul palo più lontano, il portiere avversario gli nega la gioia del gol. Ma mettete qua, vai. Marco, non senti, vieni centralmente qua, vieni centrale. Ancora una volta un ottimo intervento del numero 1 del De Angelis, Giochiamo, tranquilli. scongiura rischi peggiori. Esci Maurizio. Arriva un tiro cross indirizzato sul palo più lontano, ancora l'Atletico Fiumicino che non molla, che gestisce meglio la partita, sa quando premere, sa quando affondare. Una partita comunque pazza che ha visto tante occasioni da parte dall'altra. Attenzione, poi arriva il gol ancora una volta di Maramao, ma il gioco era fermo. Vieni, balla! Papà, dai, vai avanti. Sali. Alfonsi sale, controllo di Minotti, Gioca, sei solo. la sterzata di Minotti, l'apertura sulla fascia destra, poi il tentativo di bucata in mezzo, rinvio lungo. Appoggio. Ancora De Angelis a manovrare il pallone, la sfera sulla destra, Tira di sinistro. Sali adesso. si salva il Fiumicino. L'ottima percussione, poi la giocata di Maramao che ancora se ne va, diretto avversario. Maramao apre il piattone ed è ancora Maramao, imprendibile quest'oggi. Capovolge l'azione praticamente da difensiva a offensiva grazie anche alla grande iniziativa di Balistreri e poi sigla il gol del 5-3. Ancora uno scatenato Maramao che trafigge il portiere avversario. Che partita! Dai però. Una partita folle qui al campo Sport City.
c'è una partita dai mille volti che ha visto in questa seconda frazione di gioco neanche 20 minuti si è data una miriade di gol. Attenzione, ancora adesso il Atletico Fiumicino è un po' dilagare se il De Angelis non fa attenzione. Ancora una manovra della squadra in maglia bianca, il pallone fuori che scorre, Balistrieri, appoggio sulla destra, l'apertura, Maramao mette giù il pallone, bene, ottimo controllo del numero 11. Poi l'apertura dalla parte opposta, la percussione ancora dall'Atletico Fiumicino, regge bene questa volta la retroguardia in maglia bianca che si salva. Valentino, la finta, manda a terra un uomo, l'apertura con l'esterno, ottima. L'apertura dalla fascia opposta, può ora salire il De Angelis che va direttamente in porta, la smanaccia ai Gizi. Attenzione ancora Minotti, il tentativo di scodellare il pallone alla parte opposta, il rilancio lungo, Marameo vuole forse sorprendere il portiere avversario che però era molto attento, molto reattivo, quindi ancora il De Angelis adesso sotto di 2 gol, si fa sempre più ardua l'impresa per la squadra in maglia bianca che adesso si porta in avanti e si fa vedere dalle parti dei Gizi. Peri, il pallone intercettato, quindi si mantiene avanti il De Angelis. Mauricio, vacci, non li famo giocare, sali, passi! E va! La rimessa dell'Atletico Fiumicino ora sicuramente deve contenere la risposta del De Angelis. Minotti va sulla respinta con il sinistro, Minotti e Gizi tiene il pallone lì. Balistrieri mette giù un pallone difficile, porta a casa anche un calcio di punizione. L'apertura è dalla parte opposta con 2 passaggi praticamente in porta. Atletico Fiumicino che ancora sigla un gol incredibile, 6-3 il risultato, pazzesca la gara qui allo Sport City, il marcatore è ancora una volta, neanche a dirlo, Maramao, 6-3 il risultato. Dai Marco, dai Vale, dai, forza! Vieni Leo! Una serie di colpi devastanti quelli che stanno colpendo il De Angelis, stanno mettendo KO una squadra che non aveva affatto demeritato per quanto visto nel primo tempo e all'inizio del secondo. Pensa bene, adesso il pallone per Minotti che palleggia, mette giù un pallone difficile, pensa bene al limite dell'area, ancora pensa bene la giocata. Alfonsi arriva prima sulla sfera a un compagno, quindi ancora Alfonsi, pensa bene, si gira, il tiro respinto in calcio d'angolo. Ancora con 14 anni devi pagare nulla, ma che cazzo stai Attenzione, l'angolo battuto sul primo palo, il tiro respinto. Mosciatti, Balistrieri a campo davanti a sé il numero 10. Balistrieri il sinistro sul primo palo, che occasione sprecata per Atletico Fiumicino in contropiede. Attenzione Alfonsi, ancora non ha più energie il De Angelis. Balistrieri, l'appoggio sulla destra, il tocco di ritorno, ancora Balistrieri. Sembra essere un po' sulle gambe la squadra in maglia bianca che adesso spinge in avanti. Attenzione al tiro sul secondo palo sul quale stava per arrivare la direzione. Dai Luca! Rimessa laterale in favore dell'Atletico Fiumicino. Attaccalo! Con pochissimi passaggi la squadra in maglia rossoblu riesce a ribaltare l'azione, deve essere già dalla parte opposta. Valentino però attento in questa occasione. Attenzione all'iniziativa del De Angelis, disinnescata però Peri, il pallone lungo per Maramao, questa volta la sfera scorre e il De Angelis è nella difficile posizione di doversi sbilanciare se vuole riaprire la partita.
Valentino si ferma, vuole ragionare il numero 14, il tacco a liberare un compagno, arriva il tiro dalla distanza, deviato, quindi calcio d'angolo. Attenzione, il pallone è teso in mezzo, l'apertura può subito ripartire adesso l'Atletico Fiumicino, lo sprint di Balestrieri, velocissimo il tiro sul secondo palo, non prende bene la mira il numero 10 che però si sta verificando molto, è sempre al centro delle azioni dell'Atletico Fiumicino. Attenzione, il pallone in dietro, ancora un tocco dell'Atletico Fiumicino che riesce a uscire al pressing avversario, ancora la squadra rossoblù. Mosciatti, la finta con il sinistro, manda a vuoto due uomini, poi l'apertura sulla destra, il cross sul palo più lontano e la continuazione al volo, ed è un gol incredibile. Stiamo essendo una partita fantastica, veramente fantastica di Maramao, che qua segna un gol incredibile, rovesciato al volo sul cross che arriva da destra, una coordinazione fantastica, un gesto tecnico fantastico, ed è 7-3 il risultato. Capisci in cazzo la vita. Stefano, vieni Un gol che non ha senso, quello di Maramao, che si vede solo sui campi di Serie A, solo ad altissimi livelli. Che giocatore Maramao. Attenzione, ora siamo ancora dalle parti del De Angelis, che va al cross, agguantato dai Gizi. Quando si distende l'Atletico Fiumicino fa sempre male, con Balistrieri, con Maramao. Si lotta ancora su ogni pallone, sembra avere poche energie mentali e fisiche adesso il De Angelis a spendere in questo finale di gara. Non ne ha più la squadra in maglia bianca, però l'Atletico Fiumicino quando affonda fa sempre male, quindi deve fare attenzione a difendersi. Non c'è più tempo, però, dice il direttore di gara, finisce qui una partita incredibile che ha visto tantissimi gol, che ha visto due squadre inizialmente equilibrate, ben messe in campo, poi finire per 7-3 il risultato. L'Atletico Fiumicino schianta il De Angelis e vola a 12 punti.